Andy, la guardia notturna. Col mio mantello spagnolo e il vecchio cappello floscio e le sovrascarpe di feltro e Taik, il cane fedele e il nodoso bastone di noce, scivolavo con la lanterna cieca di porta in porta per la piazza, mentre le stelle della notte roteavano e la campana mormorava sulla torre al soffio del vento e i passi stanchi del vecchio Dock Hill risuonavano come quelli di un sonnambulo e un gallo cantava lontano. Adesso c'è un altro che vigila su Spoon River, come altri vigilarono prima di me, e riposiamo qui, Dock Hill e io, dove nessuno sfonda e ruba, e non serve un occhio che vigli.